preghiera alla madonna del ponte vergine madre tu offri un cuore al tuo divin figlio è il tuo cuore e il gesto dice un affetto totale e una dedizione senza riserve e ci invita ad unirci a te a dare anche noi il nostro cuore al signore gesù fa che amiamo il tuo figlio con il tuo stesso cuore virginale con la tua stessa fede pura e con la tua stessa generosa prontezza con quel gesto tu però offri anche a noi il tuo cuore vuoi assicurarci che ci ami come ami il tuo figlio perché siamo una sola cosa con lui proteggi col tuo amore dacci la sicurezza della tua presenza e facci capaci di ricordare sempre che tu ci ami amen grazie grazie